Buon compleanno, Tasty! Auguri! Auguri! Ragazzi, gli anni mi pesano. Forse è meglio che lasci. Ma cosa dici, Tasty? Noi abbiamo bisogno di te. Dici davvero? E non dimenticare che ti vogliamo tanto bene. Beh, allora rimango. E do io l'attacco. Viva la mamma, affezionata a quella donna poluga. Indaffarata e sempre, sempre convinta. A volte un po' severa. Viva la mamma, viva la favola degli anni cinquanta. Così lontana e pure così moderna. E così magica. Angeli ballano rock. Ora! Non è un toolbox, è un'orchestra. Vera! Viva la mamma, è per te. Se ti parlo di lei. Non sei gelosa. Mamma! Non sei geloso. Mamma! La sveglia che suona. Vieni a andare a scuola. Soltanto un momento per soltare ancora. Chiu. Non sei geloso. C'è giù? Grazie a tutti.